Passiamo la vita a combattere contro noi stessi Per cercare di essere migliori Ma siamo quello che siamo Sono vent'anni che i padroni sversano in fiume come fosse una discarica Quali padroni? Questi sono bracconieri, gente dell'est Questa è la mia famiglia Vi stanno cercando? Vi fermate due o tre settimane Non volevo uccidere nessuno Stiamo andando a prenderlo Vogliamo fare la guerra? Dobbiamo aver paura a casa nostra Ma che cazzo sei? Voglio andare via E mi dove? C'è bisogna dire nessuno? C'è bisogna dire nessuno? No! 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 Grazie per la visione